Il titolo è quello di lavoro di valore, non un gioco di parole ma fatti. Diamo continuità al tema già cominciato questa mattina in plenaria, quello del valore, e guardiamo alla componente lavoro, sempre un tema molto caldo nelle cooperative sociali. Io mi permetto di fare soltanto qualche piccola riflessione introduttiva, poiché poi i relatori sono molti e le esperienze molto interessanti, e quindi lasceremo prevalentemente a loro la parola. Le prospettive che vogliamo assumere in questa sessione sono due: quella del lavoro ordinario e quella del lavoro per i soggetti svantaggiati, e quindi guardare ad entrambe le dimensioni e a come l'impresa sociale si sta muovendo in modo innovativo in termini di cambiamento, in termini di politiche e processi, proprio per valorizzare il lavoro al suo interno, con i lavoratori ordinari e con i lavoratori svantaggiati. Dal punto di vista dei numeri, vogliamo riportare qui qualche prima informazione che ci dia proprio una valutazione delle evoluzioni e di quello che è il ruolo della cooperazione sociale e dell'impresa sociale affrontando questo tema. E alle nostre spalle ci sono i numeri di quello che è stato l'andamento delle posizioni previdenziali nelle cooperative sociali fra il 2008 e il 2013. Ormai è ben noto, tanti sono stati gli strumenti della comunicazione di questi numeri, e è ben noto appunto che l'evoluzione è stata molto positiva anche negli anni della crisi, e quindi la crescita del settore sia come numero di organizzazioni al suo interno che poi come sviluppo produttivo, di crescita e di diversificazione delle attività ha portato a un continuo aumento delle posizioni di lavoro dipendente, delle posizioni quindi attive. In modo interessante, guardando le posizioni in corso d'anno dividendole sia per aree geografiche che soprattutto guardando poi alla composizione femminile e giovanile, vediamo la marcata incidenza della presenza delle donne e dei giovani all'interno della forza lavoro. Quindi sappiamo che questi sono già primi elementi che fanno emergere il valore delle cooperative sociali e delle imprese sociali nella componente lavoro. Abbiamo anche i dati più aggiornati rispetto ai valori assoluti delle posizioni occupazionali presenti all'interno del settore, in particolare i lavoratori remunerati complessivamente nel 2005 erano 440.000 circa, e i dati non ancora resi noti però presenti ed elaborati secondo le informazioni dell'INPS parlano per il 2018 di oltre 600.000 posizioni lavorative, 601.000 per la precisione, e quindi i numeri continuano a darci conferma di un settore che continua a generare occupazione. La riflessione è sempre anche quella su ma è lavoro di qualità, e qui sappiamo che le accuse nei confronti dell'impresa sociale, della cooperazione sociale, ovvero i bassi stipendi, quelli che possono essere lo sfruttamento del lavoratore, sono accuse ben note. Con i dati della ricerca abbiamo smentito più volte queste affermazioni, lo abbiamo fatto negli anni, vero Carlo, che con me condivide qui la gestione della sessione. Ho cominciato a lavorare con Borzaga nel 98 e la prima ricerca che gestii con lui fu quella dell'analisi comparata del lavoro e degli assetti organizzativi in enti pubblici, imprese for profit e cooperative sociali, enti di terzo settore attivi nei settori di interesse collettivo. E già da quelle ricerche, i dati qui alle spalle lo illustrano puntualmente, ma ve ne faccio semplicemente una sintesi, già in quegli anni si riusciva a vedere come nelle cooperative sociali i lavoratori fossero mediamente più soddisfatti e più motivati intrinsecamente, quindi dal punto di vista del coinvolgimento delle componenti sociali e non economiche, dal proprio lavoro, più di quanto lo fossero appunto i dipendenti nel pubblico e nelle imprese di tipo profit attive negli stessi settori. Quindi dati che confermavano una qualità, se vogliamo appunto anche intrinseca del lavoro.
Dall'altra, altre verifiche ci avevano portato ad osservare come questa soddisfazione, queste motivazioni si siano mantenute nel tempo, e quindi anche ricerche che abbiamo realizzato in anni successivi hanno evidenziato come la soddisfazione nei suoi valori medi, vedete la cooperazione sociale nel 98 e nel 2007, queste fotografie ci portano ad affermare una continuità di soddisfazione e di benessere del lavoratore, e questo benessere era determinato fondamentalmente, anche se non esclusivamente, da due dimensioni: quella dell'equità distributiva, equità salariale, quindi salari bassi ma percepiti come giusti, come appunto equi, appunto in termini di giustizia e di trattamento, replicando anche argomentazioni del mattino. E dall'altra ci fosse comunque un'elevata equità procedurale, quindi gli elementi delle relazioni, della comunicazione, del coinvolgimento fossero degli elementi premianti per il benessere dei lavoratori. Dall'altra, anche rispetto alla componente inserimento lavorativo di persone svantaggiate, ci sono tante conferme del benessere che si genera, anche percepito, anche materiali, nei confronti dei lavoratori svantaggiati, e di conseguenza c'è la possibilità di dimostrare ancora una volta anche con dati che non solo si incide sulle componenti del benessere più psicologico, ma anche su componenti di tipo molto pratico, molto oggettivo, come una formazione acquisita che diventa molto spesso una formazione di qualità, spendibile anche in prospettiva futura sul mercato del lavoro aperto. Inoltre, se si guarda agli inserimenti lavorativi, più ricerche confermano che c'è un valore anche di natura economica ulteriore generato dall'inclusione in cooperativa sociale, che è quello del risparmio per le pubbliche amministrazioni. Appunto le indagini portano ad affermare in maniera evidente anche questo elemento. La domanda che ci poniamo è: sono sempre trend positivi e quindi non dobbiamo preoccuparci della gestione del lavoro ordinario e svantaggiato all'interno delle nostre cooperative sociali, delle nostre imprese sociali? Beh, sicuramente i dati più recenti e un po' il sentire anche condiviso di molte imprese sociali parla di rischi di riduzione delle motivazioni in ingresso dei propri lavoratori, e parla di riduzione anche delle motivazioni intrinseche nel tempo, e quindi di un affievolimento progressivo del rischio di non sentirsi sufficientemente coinvolti nella mission organizzativa, sia dal punto di vista delle procedure che le organizzazioni applicano, sia dal punto di vista delle proprie condivisioni di obiettivi sociali e di comportamenti prosociali. Dall'altra ci sono richieste di integrazione dei bassi salari con benefit anche di tipo diverso. Pensiamo a tutte le politiche di welfare aziendale. C'è il rischio di riduzione del tasso di partecipazione alle assemblee e alla vita sociale da parte dei soci lavoratori, che sappiamo rappresentano una buona parte della nostra forza lavoro. Ci sono anche richieste di maggiore produttività che provengono proprio dalla spinta imprenditiva e imprenditoriale alle cooperative sociali, e che rischiano di compromettere la qualità del lavoro, causa lo stress, causa il dover ricorrere anche a soggetti più produttivi, e questo con rischi anche di flessioni rispetto agli inserimenti lavorativi. E allora la domanda che ci poniamo, o meglio che poniamo a coloro che intervengono in questa sessione, è: come rafforzare oggi il valore del lavoro, e quindi come farlo nelle proprie politiche organizzative, come farlo con riconoscimento del lavoro e del valore del lavoro anche da parte delle politiche pubbliche. In particolare vorremmo comprendere, con una serie di casi che ci verranno presentati, come si riesce a rispondere ai bisogni attuali dei nostri lavoratori, con elementi di conciliazione famiglia-lavoro, con controllo dello stress e delle dinamiche di lavoro, con la risposta ai bisogni economici molto concreti, in maniera diretta o indiretta, con il mantenimento di un'identità del lavoratore all'interno dell'organizzazione. Come si riesce a continuare a tenere elevata la componente intrinseca del lavoro, e quindi quella componente più motivazionale, la dimensione del coinvolgimento, della partecipazione, e quindi lo sviluppo
principio che deve caratterizzare un'impresa sociale anche a livello di governance, e come rispondiamo alle necessità e alle evoluzioni anche rispetto alle persone svantaggiate, alle categorie di persone svantaggiate cui dobbiamo rispondere, al mantenimento di ruoli formativi, di crescita e di recupero delle categorie ordinarie di lavoratori svantaggiati, in particolare le persone più fragili, e come riusciamo anche a conciliare la produttività del singolo con la produttività organizzativa. Ecco che tutte queste riflessioni ci porteranno a vedere l'azione dei singoli, ma anche l'azione di filiera reticolare, quella che, permettetemi di riprendere un aggancio con la mia presentazione del mattino, crea valore sociale aggiunto ulteriore, quindi che non si limita alle dimensioni interne e alle ricadute più organizzative, ma che crea maggiori impatti sociali. Ci interrogheremo infine anche su un ulteriore elemento, che è quello del ruolo delle politiche locali, se non nazionali in senso più ampio, e quindi come si riescono a controllare anche attraverso opportune pianificazioni politiche, logiche condivise con l'ente pubblico, i rischi di deterioramento della qualità del lavoro derivanti appunto dalle logiche concorrenziali di prezzo, come si possono inserire e utilizzare indici ed indicatori che considerano la qualità del lavoro all'interno dei processi di affidamento e di appalto, come si devono aggiornare oggi le politiche per gli inserimenti lavorativi e come si può lavorare in maniera condivisa su questi concetti di rete, di filiera e di coprogettazione. Lo faremo con ben 6 casi studio e lasciamo innanzitutto la parola a chi ci porta osservazioni sul lavoro ordinario, e quindi la cooperativa sociale Cauto, la cooperativa sociale Itaca. Parleremo poi appunto di profili ed evoluzioni anche sotto di natura politica, di relazione e di analisi di quelli che sono gli obiettivi futuri che non la singola organizzazione ma anche proprio il sistema e le politiche territoriali si devono proporre con Federsolidarietà Friuli Venezia Giulia, e poi passeremo agli inserimenti lavorativi e alle molteplici interessanti esperienze. Quindi invito subito Michele Basinetti, direttore della cooperativa sociale Cauto, a fare la sua prima presentazione e ad illustrarci le azioni più innovative e propositive per agire soprattutto nei confronti del lavoro ordinario e del sostegno alle motivazioni e alle logiche del coinvolgimento dei loro lavoratori.